scambiare le carte, riprende la partita. Il compito del poeta, lo scopo della sua vita, imbrogliare le carte, riprende la partita. Il compito del poeta, lo scopo della sua vita, imbrogliare le carte, far perdere la partita. Il compito del poeta, lo scopo della sua vita, imbrogliare le carte, far perdere la partita. Il compito del poeta, lo scopo della sua vita, brulliare le carte, far perdere la partita. Le più del poeta, le distinte salì, brulliare le carte, far perdere la partita. Sono un povero prete. Guardatemi. Che pretendete da me? Che ne sapete? Con tutti questi bei bottoni addosso, il colaretto rigido, stretto alla gola, il cilizio, l'uffizio. Voi altri, di vocazione. Non fatemi interrogazioni spavalde. Non mi deridete. So bene che tutti voi avete, vi ammiro, il piede saldamente posato sulle cose concrete. Avete fatto carriere splendide. Io da soldato semplice il mio dovere stop. Ma vedete, altra cosa la fede. Lasciatemi che mai volete da me, da questa mia miseria senza teologia. Anche che voi non credete a Dio, nemmeno io. Per questo mi sono fatto prete. Ma amici, non mi fraintendete. Per tutti c'è una parete in cui dobbiamo cozzare. Da giovane amavo raffare anch'io con la vostra sete,
che traffici, che mercanzie, che lucri, che profezie stupende per il futuro. Senza conoscere muro di sorta a potervi frenare. Forse era in me un sessuale empito il voler arricchire. La Genova mercantile dei vicoli, l'intestinale tenebra dove anche il mare si sode e pare insaccare denaro. Ne rotoli la risacca, ma io, scusate, non mi so spiegare troppo bene. Il male in me sembrava inculcare con spasimo quasi viscerale. Eppure fu in quel portuale caos che io mi potei salvare. Che dirvi se la vera autrice della mia conversione? Ma sì! Non ho altre parole da dire, fu una meretrice. Alessandra Vangelo è il suo nome e cognome. Di Smirne, una giunone, così una dannazione. Privo di cielo povero, che per mia ossessione, vedete da lei, non si stacca la mia mente. Impero ebbe giù da Porta di Facca fino a Vico del Pero. Ragazzi, che baldoglio quando la gran baldracca, in gloria, la sua apparizione faceva in piena portoria. Natiche ne ho viste, reni, altere, su tacchi alti, e il petto e io facevo salti così, nel mio letto, che il petto, che esortazione. Gente, era la lezione, eh sì? Confesso sarebbe che lezione. Allora me ne andai sul mare a piangere di disperazione. Volavano bianchi d'ali, gabbiani, giornali freschi ancora di piombo. Urlavano in tutto tondo che era scoppiata la guerra dappertutto. E la terra ancora io non sapevo i lutti atroci. Voi, i vostri frutti, pareva dovesse frenare sotto i piedi di tutti. Fu lei a venirmi a cercare. Svampata di paura, me la sentì crollare addosso, sfatta, creatura gemente, nel suo singhiozzare, la perdita del suo introitare. Fratelli per nome, i regni delle femmine. Ma è voluto da retta, ma li sentì una stretta al cuore. E dimmi guadagni dei vostri, già che il tale è la vita mortale. Mi vergognai come non sapere la ragione. So che mi misi a pregare, e mi è caduto in ginocchio, e so che fissando l'occhio torbo di lei, la parete scorsi dove si andò a infrangere. Vi prego, non mi deridete! La marea di quel piangere, capire quali danni portassero i lunghi affanni, e mi sentì morire, credetemi, con ogni religione che senza fare eccezione pone nell'arricchire e nel riuscire il solo scopo delle sue vite. Rimasi, come dire, stranito come un usignolo, mi feci piccolo solo in disparte, e se l'arte possa ancora ammirare vostra, che con le carte in regola a costruire vi indaffarate un presente che non guarda domani. Io vi giuro, le mani mi tremano, non so più agire, e prego, prego, non so ben dire io per che cosa, ma prego, prego, e in ciò consiste unica la mia conquista, non come è comodo dire al mondo, perché Dio esiste, ma come uso soffrire io perché Dio esista? Questo faccio per voi, per me, per tutti noi. Altro non mi chiedete. Sono un semplice prete. Piaccia o non piaccia, disse. Ma se Dio fa tanto, disse, di non esistere, io, quanto è vero Dio, addio io, addio io, gli spacco la faccia. Imbrogliare le carte, far perdere la partita, è il compito del poeta. Lo scopo della sua vita,
una stazione d'angolo, in un vagone, partivo nell'Orelvina, e umida, quando la brina copriva ancora i binari a lutto, e straordinari suonavano gli ululati, partivo senza capire dove mai andassi a finire. Avevo nel capo nebbia, nel cuore verde una trebbia. Il tempo era di prima che avessi conosciuto Rina. Amici, credo che sia meglio per me cominciare a tirare giù la valigia, anche se non so bene l'ora d'arrivo e neppure conosco quale stazione precedono la mia. Sicuri segni mi dicono da quanto mi è giunto all'orecchio. Amici, amici, credo che sia per me tirare giù la valigia. Ancora non so bene. Amici, credo che sia meglio per me cominciare a tirare giù la valigia, anche se non so bene l'ora d'arrivo e neppure conosco quali stazioni precedono la mia. Sicuri segni mi dicono da quanto mi è giunto l'orecchio di questi luoghi che io vi dovrò presto lasciare. Ancora vorrei conversare a lungo con voi, ma sia il luogo del trasferimento lo ignoro. Sento però che vi dovrò ricordare spesso della nuova sede, mentre il mio occhio già vede dal finestrino, oltre il fumo umido del nebbione che ci avvolge, rosso il disco della mia stazione, chiedo quanti da voi, senza potervi nascondere, lieve, una costernazione. Era così bello parlare insieme, seduti di fronte, così bello confondere i conti, fumare, scappiandoci le sigarette, e tutto quel raccontare di noi, quell'inventare facile nel dire agli altri, fino a poter confessare quanto, anche a messe ristrette, mai avremmo usato un istante per sbaglio confidare. Scusate, è una valigia pesante, anche se non contiene granché, tanto più domani perché l'ho legata e con l'aiuto mi potrà dare quando l'avrò con me. Ma quello devo portare, non posso essere più illuso, lasciatemi, vi prego la passare, ora che sia nel corridoio. Mi sento più sciolto, vogliate ascoltare. Dicevo che era bello stare insieme, chiacchierare. Abbiamo avuto qualche diverbio naturale, ci siamo, ed è normale anche questo, odiati su più di un punto e frenati soltanto per cortesia. Ma cosa importa? Sia come sia, torno a dirvi di cuore grazie per l'ottima compagnia. Continuo lei, dottore, e la sua feconda dottrina. Continuo lei, ragazzina svizza, e quelle d'affrore di ricreatori di prato sul volto, la cui tinta vite si viene spinta, con genio militare o marinaio, in terra, come in cielo e mare, alla pace e alla guerra, anche lei sacerdote congedo, che mi ha chiesto se io scherzava. Ho avuto il modo di conoscere la vera fede. Continua la sapienza, continua l'amore, continua anche la religione, ormai sono destinazione. Ora che più forte sento stridere il freno. Vi lascio davvero, amici, addio. Di questo son certo, io sono giunto alla disperazione. Calma! Senza sgomento, scendo, buon proseguimento. Thank you.
io come sono solo sulla terra, con i miei errori e i miei figli. Infinito caldo, il giorno ormai vacui, i miei figli, e la guerra penetrata nelle ossa. Ah, quando udito un tempo il mio tranquillo passo nelle sere degli archi a Livorno, a te invito cidi, perché tu, padre mio, la terra abbandoni, appoggiando lo sfinito mio cuore all'occhio bianco. Ah, padre, padre, quale sabbia copresse quelle strade in cui insieme fidammo. Ma fu storia di giorni, fu il transito dei treni che di notte vagano senza trovare una meta fra i campi in 9 luglio per le incolte brughiere. Ah, il lungo fischio della pietra e i detriti funesti cui la brina dà sudori di ghiaccio. Salita, Genova mia di mare, tutta scale, e su dal porto risucchi di vita viva, fino a raggiungere il crinale di lamiera di tetti. Quando spinta nel petto qui, dove è finita in piombo ogni parola, di odio e sale rivibra sulle punte della dita. Entravo da una porta stretta di nottetempo, e il mare, io lo sentivo bagnare la mia mano, la cieca anima che aveva fretta, e timida perrustava il muro per non inciampare, dal vicolo all'oscillare una lampada bianca, e in salita fino a strappare il cantino al cuore, ai, se suonava il lungo corno il vento, lungo come un casavento, nell'ambito buio salino, con me dentro un cerino mi si spaceva bagnato fra le dita, alla guazza marina anche la luna entrava una ragazza che la calza cauta s'aggiustava, era un portone di tenebra, di scivolosa renaria, e nell'umida aria promiscua il mio ingresso bene di Genova era una piccola porta verde, da poco tinta. Bussando sentivo una spinta indicibile e aprirmi veniva sempre impure e agra una figura di donna lunga e magra nella sua veste di cinta. La notte con me entrava subito nella cinta. Salivo di lavagna, rosicata una scala, nemmai saputo se era spengere la candela, il nero umidore del mare o il fiato della mia compagna. Avevo infatti una cagna randagia che mi seguiva. L'intero giorno dormiva di sfatto fra i limoni, ma nottetempo carponi e madina mi seguiva bagnandomi con la saliva alla punta delle dita. Forse era la mia vita intera che mi lambiva, ma entrato oltre la porta verde, ma con più rima mi avesse perduto. Gente, la vita nasceva in quella salita. Seguivo i polpacci bianchi e infreduriti e inviti veementi su dal porto che si sgranchiva netti, salivo dal carbone che già azzurro di brina brillava sulla banchina. Entrai non so dir come spinto da quel carbone che il cuore, ma che voi a ragazze ormai aperte vere invidi abiti chiari, ragazze come bandiere già estive, balleari sbracciate fino alle ascelle, scendevano da sella di cipria un odore. Muovendo a mescolare l'arida righe al mare, aveva le braccia bianche e le pupille nere, con me un carabiniere come le stava a guardare. Non stiamo vergognati.
Sentendo già di barchi al largo un odore di catrame, di notte sciacquante, ma anche sentendo già il sole nelle mie costole bianche. Qui forse potrei vivere, potrei forse anche scrivere, qui potrei perfino dire, qui è gentile morire. Quando mi sono deciso d'andare in paradiso, che andrò a conoscenza di Castelletto nelle ore notturne, rubando un po' di tempo al mio riposo. Ci andrò rubando forse di bocca dei pezzettini di pane, i miei due bambini, ma là sentirò l'itare, la luce nera del mare tra le mie ciglia, e forse, forse, sul bel vedere, dove si sta in pestaglia, chissà che farà ragazzaglia izzata, farà le giatre giovani di uscita. Un cipria e l'or di vita viva non riconosco sotto un fanale. Mia madre, con lei mi metterò a guardare le candide luci sul mare. Saremo la ringhiera di ferro, saremo soli e fidanzati. Come mai in tanti anni siamo stati? E pongono si farà puntiglia il brivido della ringhiera, la pelle lungo le braccia, allora con la saggezza spara se andrà lontana. La voce si fa di cera nel buio sottiglia, dicendo: Giorgio, oh mio Giorgio caro, tu hai una famiglia, io non voglio discendere. Forse tornare a Roma, dovrò tornare a tendere, forse. Una parola branca, una canzone per razzo, sulla mia stanca spada si posi, e al fine dovrò ricorrere la penna, più di una cantra. È festa, dire Arina, è un maschio. La mia bambina, ma no, se mi sono deciso il giorno per il paradiso, io prendo l'ascensore di Castelletto, le ore notturne, rubando un po' di tempo al mio riposo, ruberò anche una rosa, che poi dolce mia sposa, ti butterò in veleno, lasciando che pian terreno, mite per dirmi ciao, scrivimi qualche volta. Mentre chiuso la porta è diventato il freno, un brivido il vetro scosso, allora sarò commosso fino a rompermi il cuore. Io sentirò crollare sui tempi le mie più umane lacrime e dirò: chi suona? Chi suona questa campana d'acqua? Che la un'altra coppia umana non mi perdona. E mentre stando a terreno, mite tu dirai: ciao, scrivi! Ancora scotendo il freno, un po' i vetri. Sei vivi viva col tuo fazzoletto. Dimmi da sospirare. Io ti vedrò restare sola sopra la terra, proprio quel giorno stesso che ti lasciai per la guerra. Genova, mia di Sasso, iridearia. Genova, mia città intera, geranio, polveriera.
Genova di ferro aria, mia lavagna è in aria. Genova città pulita, prezza e luce in salita. Genova verticale, vertigine, aria, scale. Genova nera e bianca, lagumina di stanza. Genova dove non vivo, mio nome sostantivo. Genova mio rimario, purizia, silabario. Genova mia tradita, rimorso di tutta la vita. Genova mercantile, industriale, civile. Genova di solitudine, straduco e abitudine. Genova di limone, di specchio, di bandone. Genova da intravedere, mattoni che hai a scolire. Genova grigia e celeste, ragazze, bottiglie e ceste. Genova di tuffo sole, rincorse e sassaiole. Genova tutto tetto, macerie, castelletto. Genova eri fatti, Alvaro Borgoratti. Genova che mi struggi, intestini, carucci. Genova così sia, mare l'osteria. Genova illimita, inverno delle dita. Genova mercantile, industriale, civile. Genova uomini destri, Ansaldo, San Giorgio, Sestri. Genova di banchina, transatlantica, trina. Genova di cose trite, la morte, la nefrite. Genova di anche vela, speranza, tendettina. Genova che si riscatta, tettoia, azzurro, latta. Genova sempre umana, presente, partigiana. Genova di lamenti, Enea, bombardamenti. Genova disperata, in modo implorata. Genova la Spezia, infanzia che si screzia. Genova di Livorno, partenza senza ritorno. Genova di tutta la vita, mia, l'Italia infinita. Genova di stocco fisso e di microfono fisso, bersaglio da inclina, la rondine, la rima! E nella notte abito solo, anch'io di notte, strusciando un cerino sul muro, accendo cauto una candela bianca nella mia mente, apro una vela timida nella tenebra, e il pennino strusciando che mi scricchiola, anch'io scrivo e riscrivo in silenzio, e a lungo il pianto che mi bagna la mente. Anima mia, leggera, va a Livorno, ti prego, con la tua candela timida, di notte tempo, fa un giro se ne hai tempo, per lustra, e scruta, e scrivi, se per caso Anna Picchi è ancora viva tra i vivi. Proprio quest'oggi torno deluso da Livorno, ma tu tanto più netta di me, la camicetta ricorderai, il rubino di sangue sul serpentino d'oro, che lei portava sul petto dove si parlava. Anima mia, sì, brava,
e va in cerca di lei. Tu sai cosa darei se la incontrassi per strada. Come scendeva fina, e giovane, le scale, Ermina, mordendosi la catenina d'oro, usciva via lasciando nel buio la scia di cipria che non finiva. L'ora è di mattino presto, ancora Albina, ma come si illuminava la strada dove lei passava. Tutto Corsemedeo sentendola si restava. Ne conosceva il nero sul labbro, e sottile la nuca, e l'andatura ivre, la cintura stretta che anche gentile Annina si voltava, all'opera stimolava. Andavo in alba, Altrina. Fai operare, Gina. Andava col volto franco, ma cauta e vergine il fianco. E tutto di lei risuonava, al suo tacchettino contrario. E allora chi avrebbe detto che l'ha già minacciata? Stringendosi nello scialletto scarlatto, ventilata, passava odorando di mare, del fresco su un sgorgellare. Livorno le si apriva, tutta vestita viva. Livorno tutta in menzione, nel sussurrare il suo nome. Prendeva passo svelto, diritta, per via Palestro. E chi di lei più viva, in tant'aria nativa? Livorno popolare, correva con lei a lavorare. Né ombra, né sospetto. Era allora nel petto. Mia mano fatti piuma, fatti vela, e leggera, muovendosi sulla tastiera, sii cauta e bada prima di fermare la rima che stai scrivendo d'una che fu viva e fu vera. Tu sai che la mia preghiera è schietta e che l'errore è pronto a stornare il cuore, si arguta e trepida, pia, si magra, si poesia, se vuoi essere vita, e se non vuoi tradita la sua semplice gloria, si fine popolare come fu lei, si ardita e trepida, tutta sto gentile, senza ambizione. Livorno, quando lei passava, d'aria di barche odorava, che voglia di lavorare lasciava il suo ancheggiare. Non c'era in tutto Livorno un'altra di lei più brava. In bianco, in orlo giorno, la gente se l'additava vedendola, e se si voltava anche lei a salutare, il petto le si gonfiava timido. Era presuncina schietta, un poco fiera, un poco magra, ma dolce e viva nei suoi lanci, com'era tutto l'albo, e agile fine l'estro, raccolta entro quel vago, bianco, odor di fresco lino, un ricamare abile, come la spuma trasparente al mare. Nel sole nel cantare candido un canarino, vedete il capofino e acre strappare i denti, la guigliate nuovo per ricominciare. Ragazzi in pantaloni corti e magri, lungo i fossi, alzandosi per nome, giocavano al pallone. A me li guardavo i sottecchi e come di voglia accelerava galavo che luccicava. Nel fresco fuoco, vivo, di voci, a rime baciate,
sono le risate di tre ragazze pediatre. Annina, Elettra e Ada. Profumano la strada. Le guardano in mezzo ai maniche giovani e tra carrette cariche verso Tilena e Frescura. Ah, quanto a lungo dura! Mentre la prima svolta, Annina, prima si volta. Scompare! Per lei voglio rimecchiare usuali, dinare, rime magari vietate, aperte, ventilate, rimi con suoni fini di mare, dei suoi orecchini, o che abbiano con la linea le tinte delle sue collanine, rime che a distanza Annina era così schietta, conservino l'eleganza povera ma altrettanto netta, rime che non siano labili, anche se orecchiabili, rime non crepuscolari, ma verdi elementari. Il giorno del fidanzamento empiva le corna il vento, che urlo tutti insieme dal porto le sirene. Il brindisi di piedi Annina bastava far primavera, come la capinera con quella che le batteva, fuggì nel vento, stretta al petto la sciarpetta, in cielo, in mare, in terra, che urlo! Scoppiata la guerra!